La mia polesteria, ora stiamo scendo Sono tutti gasati Com'è ragazzi andare al campetto? Ci sta Ci sta Sei ad o che fa finta di essere un giocatore? Ragazzi, al campetto Guarda la signor Baldi Ma c'è l'olio in questa? Ciao Marzo Non lo so Ma c'era Gen-gen Oh dai, oba, segna Oh, Marto Per tu L'ha appena vinta Andiamo Ti vedi com'è con il spizzaia te l'ha regalata Ha perso ragazzi, hai fatto il tiro ha perso Ha perso Hai un passo giro Uno, ferma Oh, bravo Questa è la partita, Nick Come sta andando? Male, abbiamo perso la prima Ma vinceremo tutte le altre Bravo Così ti voglio Oh, bravo Oh, bravo Oh, bravo Oh, bravo Sei un po' una pippa, eh, Matte Perdi sempre Poi perdo sempre Abbiamo perso tra uno Però abbiamo giocato bene, dai Sì, sì, però perdi sempre Non ti arrabbiare, Matte Dai Dopo arrivi Spacchi La smetti Ciao, bello Corri Poi Grazie a tutti.